Questo grande amore non finisce davvero Bianca giurro nel cuore e nei valori del cielo Vola, il giudato verde vola Passo, tu non sarai mai sola Vola, un'altra del cielo Il giudato sempre volerà Settino sinistra, Settino sinistra, entra Associazione Il là e la via Il là e la via Grazie a tutti. Uno di noi, Silisa uno di noi, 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 una vittoria che col cuore arriverà, la nostra vita è sempre quella che resterà, non ti lasceremo mai. Forza, forza grande Lazio, forza, forza grande Lazio, forza, forza grande Lazio, non ti lasceremo mai, eccoci stiamo. Curva l'arte ad aspettare, una vittoria che col cuore arriverà. Noi andiamo, la Lazio è grande, ovunque noi andiamo, ovunque noi andiamo. La Lazio è grande, ovunque noi andiamo, ovunque noi andiamo. I laziani, i laziani sono qua, non importa dove, quanto giocherà. I laziani sono qua, i laziani, i laziani, i laziani sono qua. Non importa dove, quanto giocherà. Tira! No, dai! Perché? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Forza, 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 lascia! Forza, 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 lascia! Forza, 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 lascia! Chi ha segnato? Chi ha segnato? Pedrito! Il bollito! Non l'ho visto bene. Ah no, Anderson! E Anderson? Pensavo fosse Pedrito il bollito. Allora Pedro ne ha buttato palla e Anderson la segniamo. Se liberi! Anderson! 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 La nostra Lazio, Gavone. Bravo! No! Oh ho ho ho! Oh ho ho! Oh ho ho ho! Oh! Brava! Allora! A notizia! Sempre centrale! Ok dai! Questo sì! Eh no, questo sì! Ma tira! Ma perché non tiriamo mai in porta? Perché? Forza Lazio faccio un gol! Ma tirate! Forza Lazio faccio un gol! Forza Lazio faccio un gol! Forza Lazio faccio un gol!